La mattina ci sta un bellissimo sole, guarda, è offuscato, però è proprio forte il sole. Guarda che bel sole, quella di vesuvio, è chiara. È proprio caldo, sarebbe quasi cosa di andare, di andarcene a fare un bel bagnetto al mare. Mi piace mettere chi cade all'uso. Proprio è un gran bel sole. Si sente anche il canto degli uccelli.